Ho conosciuto Gerico, ho avuto anch'io la mia Palestina. Le mura del manicomio erano le mura di Gerico e una pozza di acqua impettata ci ha battezzati tutti. Lì dentro eravamo ebrei e i farisei erano in alto e c'era anche il Messia confuso tra la folla, un pazzo che urlava al cielo tutto il suo amore in Dio. Noi tutti, branco di asceti, eravamo come gli uccelli e ogni tanto una rete oscura ci imprigionava ma andavamo verso le messe, le messe di nostro Signore Cristo il Salvatore. Fumo lavati e sepolti, odoravamo l'incenso e dopo quando amavamo ci facevano gli elettroshock perché dicevano un pazzo non può amare nessuno. Ma un giorno da dentro l'avello anch'io mi sono ritestata e anch'io come Gesù ho avuto la mia risurrezione. Ma non sono salita nei cieli, sono discesa all'inverno da dove riguardo stupita le mura di Gerico antica. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.